Benvenuto in Esercita l'italiano con le storie. Sei pronto a esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iniziamo. C'era una volta un povero contadino che la sera si sedeva accanto al fuoco a ravvivare le fiamme, mentre sua moglie stava vicino a filare il filo. Lui disse: «Mi rende triste non avere figli. La nostra casa è così silenziosa, mentre altre case sono piene di chiasso e gioia». «Sì», rispose la moglie con un sospiro, «anche se avessimo solo un bambino. Anche se fosse piccolissimo, grande quanto il mio pollice, sarei molto felice e lo ameremmo tanto». Un giorno, la donna si ammalò e dopo 7 mesi partorì un bambino perfetto in ogni modo, ma alto quanto un pollice. Dissero: «È proprio come desideravamo e ameremo questo bambino». A causa della sua piccola dimensione, lo chiamarono Pollicino. Assicurarono che avesse cibo a sufficienza, ma Pollicino non crebbe, rimase sempre della stessa dimensione. Tuttavia aveva occhi saggi e presto dimostrò di essere astuto e veloce, poiché tutto ciò che faceva andava a buon fine. Un giorno il contadino si stava preparando per andare nel bosco a tagliare legna quando disse tra sé e sé: «Vorrei che qualcuno mi portasse il carro». «Oh papà», esclamò Pollicino. «Vado io a prenderti il carro. Fidati, sarà nel bosco in tempo». Il contadino sorrise e rispose: «Come puoi fare? Sei troppo piccolo per guidare il cavallo per le redini». «Non importa, papà. Se mia madre imbriglia il cavallo, posso sedermi nella sua orecchia e dirgli dove andare». «Bene», disse il padre, «ci proveremo questa volta». Quando arrivò il momento, la madre imbrigliò il cavallo e pose il Pollicino nella sua orecchia. Poi Pollicino gridò: «Avanti, avanti!». Il cavallo si mosse come se avesse un vero conducente, e il carro si diresse dritto nel bosco. Proprio mentre Pollicino stava girando un angolo e chiamava «avanti», 2 estranei videro il carro che si avvicinava. «Wow», disse uno, «cos'è questo?» «C'è un carro, e qualcuno sta parlando al cavallo». «Ma non c'è nessuno in vista, non può essere giusto», disse l'altro. «Seguiamo il carro e vediamo dove va». Il carro si addentrò nel bosco e arrivò proprio dove era stata tagliata la legna. Quando Pollicino vide suo padre, chiamò: «Guarda papà! Ecco il carro. Ora prendimi». Il padre afferrò il cavallo con una mano e sollevò il suo piccolo figlio dall'orecchio del cavallo con l'altra. Pollicino si sedette felice su un pagliaio, ma quando i 2 estranei lo videro, rimasero così sorpresi che non sapevano cosa dire. Uno di loro sussurrò all'altro: «Ehi, questo ragazzino potrebbe farci diventare ricchi se lo mostriamo in una grande città. Compriamolo». Si avvicinarono al contadino e dissero: «Vendi il piccolo uomo a noi. Ci prenderemo cura di lui». «No», rispose il contadino, «è il mio orgoglio e la mia gioia, e nessuna somma di denaro può comprarlo da me». Tuttavia, quando Pollicino sentì la loro offerta, salì sulla spalla di suo padre e sussurrò: «Papà, per favore lasciami andare con loro. Tornerò presto». Così il padre accettò di venderlo ai 2 uomini per una buona somma di denaro. «Dove vuoi sederti?» gli chiesero. «Mettermi sul bordo del vostro cappello, così posso camminare avanti e indietro e guardare il mondo senza cadere». Fecero come desiderava, e dopo aver dato addio a suo padre, partirono con lui. Camminarono fino a quando si fece buio, e allora Pollicino disse: «Per favore, lasciami scendere. Voglio scendere». L'uomo si tolse il cappello e posò Pollicino a terra lungo la strada. Pollicino saltellò un po' e poi rapidamente si infilò in un buco di topo che aveva trovato. «Addio, signori. Tornate a casa senza di me», chiamò prendendoli in giro.
Corsero e infilzarono bastoni nel buco del topo, ma non servì a nulla. Pollicino si infilò più in profondità, e quando fu completamente buio, gli uomini dovettero tornare a casa, arrabbiati e a mani vuote. Appena Pollicino vide che se n'erano andati, uscì dal buco. È così pericoloso girare al buio, disse, si potrebbe facilmente rompere una gamba o un collo. Fortunatamente, si imbatté in un guscio di lumaca vuoto. Grazie a Dio, esclamò. Posso stare al sicuro qui dentro per la notte, e vi si arrampicò dentro. Non molto dopo, mentre stava per addormentarsi, sentì due uomini che passavano e uno diceva: «Come possiamo rubare l'argento e l'oro del ricco pastore? Posso dirti come?» interruppe Pollicino. «Cosa c'era?» disse uno dei ladri spaventato. «Ho sentito qualcuno parlare». Si fermarono ad ascoltare e Pollicino parlò di nuovo, dicendo: «Portatemi con voi e vi aiuterò». «Ma dove sei?» «Basta guardare a terra, e vedrete da dove viene la mia voce», rispose. I ladri alla fine lo trovarono e lo presero in braccio. «Tu piccolo birbante, come puoi aiutarci?» chiesero. «Molto», disse. «Mi infilerò nella stanza del pastore attraverso le sbarre di ferro e passerò tutto ciò che volete». «D'accordo», dissero, «vediamo cosa puoi fare». Quando arrivarono a casa del pastore, Pollicino si infilò nella stanza, ma poi gridò il più forte possibile: «Volete tutto quello che c'è qui?» I ladri si spaventarono e dissero: «Ma stai zitto così non svegli nessuno». Pollicino fece finta di non capire e gridò di nuovo: «Cosa volete?» «Volete tutto quello che c'è qui». Il cuoco, che stava dormendo nella stanza accanto, sentì e si mise seduto per ascoltare. I ladri, spaventati, scapparono per un po', ma poi tornarono. Pensando: «Il piccolo birbante sta solo cercando di ingannarci». Sussurrarono: «Dai, sii serio e datti da fare». Pollicino urlò di nuovo a squarciagola: «Vi darò davvero tutto, basta che mettiate le mani dentro». La domestica, che stava ascoltando, sentì chiaramente e saltò fuori dal letto per correre verso la porta. I ladri scapparono come se fossero inseguiti, e quando la domestica non vide nulla, andò ad accendere una candela. Quando raggiunse il posto, Pollicino si infilò silenziosamente nel granaio. La domestica cercò in ogni angolo e non trovò nulla, così tornò a letto, pensando di aver solo sognato. Pollicino si arrampicò nel fieno e trovò un posto accogliente per dormire, pianificando di riposare fino al mattino e poi tornare dai suoi genitori. Ma aveva altre avventure davanti a sé. C'è così tanto guaio e tristezza in questo mondo. Quando l'alba spuntò, la domestica si alzò per dare da mangiare alle mucche. La sua prima tappa fu la stalla, dove afferrò un pugno di fieno, proprio quel fieno in cui Pollicino stava dormendo. Dormiva così profondamente che non si accorse di nulla fino a quando si ritrovò nella bocca di una mucca, che l'aveva preso con il fieno. «Oh no!» gridò, «come sono finito in un mulino!» Ma si rese subito conto di dove si trovava. Doveva fare attenzione a non rimanere intrappolato tra i denti della mucca, ma fu costretto a scivolare giù nel suo stomaco con il fieno. «È molto buio qui dentro», pensò, «e non entra luce, nemmeno una candela». Questo posto era particolarmente sgradevole per lui, e la cosa peggiore era che sempre più fieno continuava ad arrivare, rendendo lo spazio sempre più stretto. Alla fine, nella sua angoscia, gridò il più forte possibile: «Smettetela di portarmi più cibo! Smettetela di portarmi più cibo!» La domestica stava proprio mungendo la mucca quando udì qualcuno parlare e non vide nessuno. Riconobbe che era la stessa voce che aveva sentito durante la notte,
e si spaventò così tanto che scivolò giù dallo sgabello e rovesciò il latte. Corse dal suo padrone e disse: «Oh no, pastore, la mucca ha parlato». «Devi essere impazzita», rispose il pastore, ma andò lui stesso nella stalla per vedere cosa stava succedendo. Appena entrò, Pollicino gridò di nuovo: «Smettetela di portarmi più cibo! Smettetela di portarmi più cibo!» Il pastore si allarmò e pensò che uno spirito maligno fosse entrato nella mucca, così ordinò di ucciderla. La mucca fu uccisa, ma il suo stomaco, dove si trovava Pollicino, fu gettato su un mucchio di rifiuti. Pollicino si sforzò di trovare un po' di spazio per muoversi, ma proprio quando stava per sporgere la testa, un lupo affamato si avvicinò e inghiottì l'intero stomaco. Pollicino non perse la speranza. Forse, pensò, il lupo ascolterà ciò che ho da dire, e chiamò dall'interno del lupo: «Caro lupo, so dove puoi trovare un grande banchetto». «Dove si trova?» chiese il lupo. «In una certa casa. Devi entrare di soppiatto attraverso il lavandino della cucina e troverai torte, pancetta, salsicce e tutto il cibo che vuoi», e descrisse la casa di suo padre al lupo. Il lupo non ebbe bisogno di essere avvisato 2 volte. Si infilò attraverso il lavandino di notte e si abbuffò nella dispensa. Dopo aver mangiato a sazietà, cercò di uscire, ma era diventato così grande da non riuscire a tornare indietro. Pollicino se lo aspettava e iniziò a fare un gran baccano dentro la pancia del lupo, urlando e gridando il più forte possibile. «Stai zitto», disse il lupo, «altrimenti sveglierai le persone». «Oh, per favore», rispose Pollicino, «hai mangiato abbastanza. Ora voglio fare un po' di rumore anch'io». E ricominciò a urlare. Alla fine, i genitori di Pollicino sentirono le sue grida e corsero verso la stanza, guardando attraverso la porta. Quando videro un lupo dentro, scapparono via, e il marito afferrò la sua ascia mentre la moglie prese una falce. «Stai indietro», disse l'uomo quando entrarono nella stanza. «Colpirò prima io, e se non è morto, tu devi farlo a pezzi». Poi Pollicino sentì le voci dei suoi genitori e gridò: «Caro papà, sono qui, sono dentro il lupo». Il padre fu sopraffatto dalla gioia e disse: «Grazie a Dio, il nostro caro bambino è tornato». Disse alla moglie di mettere giù la falce affinché Pollicino non si facesse male. Il padre allora alzò il braccio e colpì il lupo in testa, uccidendolo. Presero coltelli e forbici, tagliarono il corpo del lupo e tirarono fuori Pollicino. «Oh», disse il padre, «siamo stati così preoccupati per te». «Sì, papà, ho viaggiato molto. Grazie a Dio posso respirare aria fresca di nuovo». «Dove sei stato?» «Oh, papà, sono stato in un buco di topo, poi nello stomaco di una mucca e infine in quello di un lupo. Ora voglio restare con voi. E non ti venderemo mai più, nemmeno per tutte le ricchezze del mondo», dissero i suoi genitori mentre abbracciavano e baciavano il loro caro Pollicino. Lo alimentarono, gli diedero da bere e fecero confezionare dei vestiti nuovi per lui, poiché quelli vecchi erano stati rovinati nelle sue avventure. Ottimo lavoro! Vuoi esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iscriviti e attiva la campanella delle notifiche per non perdere nessuna delle nostre storie gratuite in italiano. Ci vediamo nel prossimo video.